Il vestito nuovo. Ho un nuovo vestito. È una lunga veste bianca. Indosso il mio vestito con orgoglio. Mi sono spogliata del vecchio vestito. Mi sono rivestita di quello nuovo. Chi ha creato il vestito mi ha insegnato come tenerlo pulito. A volte però mi vergogno. Penso a qualche macchia che ho tolto con difficoltà. Chissà se è andata via del tutto. Chissà se con il tempo tornerà fuori. Percorro la mia strada. Quella che ho scelto. Una strada fatta di sacrificio. Una strada angusta. Sta a me mantenere il mio vestito pulito. Perché per strada si può cadere e ci si può sporcare. Ma io ho intenzione di rialzarmi presto. Voglio pulire il mio vestito. Quello vecchio non esiste più. Non lo voglio più. C'è chi pensa però che il mio vestito sia quello di prima. Vede macchie ovunque. Io guardo ma non vedo. Non capisco. Ho un vestito nuovo. Guardate il mio vestito nuovo. L'occhio del mio fratello non vede bene. Non è colpa sua. Ognuno ha la sua pagliuzza. Il mio vestito mi rende felice. Mi è costato sforzo ma ora ho la mia ricompensa. Liberatevi anche voi del vecchio vestito che rende schiavi. C'è un nuovo vestito per tutti. Ed ha grandi soddisfazioni.